Centro anch'io, centro anch'io. E ci siamo di nuovo qui al Museo della Civiltà Contadina di Mairano, dove stiamo bene, dove si vedono tante cose di una volta, oggetti, attrezzi un po' dimenticati, ma che i nostri nonni utilizzavano. Adesso fa parte anche tu del museo. Del museo, lo metto lì così, Sì. al Museo della Civiltà. Allora, riconoscete questo che vi stiamo mostrando? Io sì. Perché? Perché tu sei una massaia, sei brava, è l'as de l'aso, per fare la brigata, vero che una volta si faceva la Per brigata. fare la brigata, bello, perché era mio le lavatrici inoltre, domande che no, se era la lavatrice per fare brigata, da che era l'as de là e avanti l'olio del gombette. Vedi, si utilizzavano anche le ceneri per togliere le macchie, per le macchie, sì. Rendere candide le E camicie. la vestita, il ciaù. Insomma, era abbastanza impegnativo, anche, insomma, rovinava anche la pelle, bisognava stare attenti, non come adesso, che devi fare plic e si accende la macchina lavatrice. Una bellezza. Voglio vederti ad utilizzarla. Vedete, c'è anche il fermasaponi in un angolo dell'asse, in modo tale che il sapone non scivolasse giù. Va bene, brava Federica. Grazie. quasi se sei brava ti faccio sentire come sono andate le interrogazioni in centro a Brescia. Dai, sentiamo. Sempre qui in centro per scoprire qualcosa di antico, come sempre, in uso nelle nostre campagne, in compagnia di Marco Pez. Marco Pez. Ma Pez fa parte del nome? Sì, Un pezzo di Marco? parzialmente, quindi un Pez. Solo un pezzo. Possiamo sapere di che ti occupi, che fai nella vita? Musicista fondamentalmente, chitarrista. Meraviglioso, quindi un artista, un musicista che campa di arte, di musica. Campa cavallo. Campa bene, benestante. Va bene, allora anche noi siamo benestanti, stiamo qui bene per provare a capire qual è l'utilizzo di questo oggetto, caro Mark Pez. Benissimo. Che è? Eufasi. No, questo, non devi leggere, dica cos'è, Mi sembra un montauova. Sì, montauova, sbatti uova. Manuale ovviamente, perché... Sì, con la manovella, ma chiaramente. L'hai usato ancora, tu lo ricordi? Mio nonno forse lo usava. Genitori in casa non l'avevano? Non ricordo. Io l'avevo, Ci voleva una forza bruta perché ti venivano muscoli a fare, perché Io invece non ho muscoli, non ho mai provato. molto veloce a sbattere, altrimenti non si montava. E qual è secondo te, caro Marco, il termine corretto di questo oggetto? Eufasi o macchinetta da fa la rosolada? Eufasi. No, l'eufasi è l'uovo piccolo. Questa è la macchinetta da fa la rosolada, cioè è il tuorlo con lo zucchero, magari anche un po' di vino, si faceva per dare vigore. Forza, bene. Adesso... Forza di cui tu non hai bisogno. No, però mi sono fatto una cultura. Vedi? Ecco, finché te fai solo quella va bene. Ciao Marco, grazie. Ciao. E anche il Marco ce l'ha fatto, questa è la faccia, il montauova, dai, insomma. sì, Dio, insomma, c'è la macchinetta. La mia faffa dico fece no, Marco, no, manuale, però quello è lo scopo. Ora invece vi mostriamo, prima di salutarci, lo scardasso, cioè la macchinetta della lana. Scardasso, La macchinetta della lana, me lo ricordo, Davvero? Perché? Certo. Dove? Quando? Perché una volta venivano, me lo ricordo, erano venuti anche a casa mia, in cantina, veniva il materassaio. Il materassaio con la sua macchinetta a forma di cavalletto, tipo, tirava fuori la lana dai materassi, perché una volta era mia memory, i materassi era di lana, tiravano fuori i fiocchi della lana e li facevano passare in questa macchinetta rendendoli nuovamente soffici. Vedi? Sì, Questo me lo ricordo l'utilizzo. benissimo. Esatto, quindi tornavano Fiocchettavano, sì, Fiocchettavano. diventava come nuovo. Brava Federica! Sono intelligentissima. Brava, vedi che tante volte guardandoti in faccia non si direbbe, invece le azzecchi. La macchinetta della lavora magari è meno utilizzata perché i materassi appunto Sì, te l'ho detto, adesso che memory, quelle cose. Va bene. fibra d'argento, tutte queste cose, sì. Cose ipertecnologiche. Yes. Grazie per essere stati in nostra compagnia, vi rimandiamo alla prossima, ciao! Centro anch'io.